abbiamo riscoperto un Nino D'Angelo, diciamo, in una veste nera. Che sono già alcuni anni che comunque... Sì. Quindi comunque è uno spettacolo... Ne valso la pena. Gradito, ne valso la pena. Arrivederci, grazie. Bravo, Nino. Grazie. Che ne pensi di questo Coro Pazzi? Mi è piaciuto? Bello. La cosa che più le è piaciuta? La napoletanità di Nino. La veracità. Sì. Ne valsa la pena quindi? Carnale. Ne valsa la pena quindi? Sicuramente. Grazie. Sì, volate via sul fumo che venduto, dite carezze cento mani sconosciute, e si rimassa così figli nessuno, e si vive senza Dio, e t'arrienda si un pensiero di fascia, e da dormo un coppo cuscino e oscurità. È una cosa nuova, diciamo. Quindi una bella cosa. Bella cosa, abbastanza. Grazie. Che ne pensi di questo spettacolo? Bellissimo. La cosa che più le è piaciuta, signora? Tutto? Musiche, testi, Nino, tutti i ragazzi? A me le ballerine. Beh, certo, a tutti piacciono le ballerine. Sono arrivata a casa, appena mamma ha avuto la porta, subito ha capito. Ha detto, che hai fatto? Niente, mamma, niente. Che hai fatto? Ti sei appiccicato con qualcuno? Peggio, ma peggio. E che ci sa qualcuno? Oh, ma peggio. E mi si gita vogliono tu. Mamma, peggio, mi servono 500.000 lire. Ma a me ci è venuto. Hanno passato la città in una gabbia a libertà. Io so c'aveva la paura. Tremmo, mare sotto il mondo. Non si sa né verità. Hanno passato la città in un cielo sempre scuro. A tu c'è una parola. Fosse strada mai regnuta. Aiuto, aiuto. Ma un palazzo è già caduto. Signora, che ne pensi dello spettacolo? Bello. Bello? È stato splendido, non bello, bellissimo. Grazie. Senz'altro è un ottimo spettacolo. Un ottimo spettacolo. Ne valsa la pena? Sì, no, non sono rimasto deluso. Grazie. Tu mi passi in coppia e velo, e corse come passa il treno, non si ferma mai. E tu ti pigli ogni piacere, ogni parola, ogni pensiero, che invece non racconta mai, io non racconto mai, mai. Stasera non avesse su a te. Quando non c'è niente, fermo del momento a capire che volesse la gente, guardalo sotto la faccia, addorormi i sentimenti, può pure in un abbraccio, può pure senza niente.